Noi conosciamo voi, voi conoscete noi, loro conoscono gli altri e tutti si conoscono fra loro La cosa è molto divertente di non dire che ci piace Andrea Ciao ciao, io sono Andrea per chi non mi conoscesse, guarda in camera 2, ciao eccomi Ciao E' il nostro Andrea Sì Fantastico, e qui invece abbiamo loro che si presentano Laura Io sono la Jenny E io la Lauri La Jennifer La Laura La Jennifer e la Laura che entrambe si sono ritrovate sul corpo, tatuato Un 3, 4, 8 Mamma sappia, tatuato e non va più via, c'hanno il numero di uno che si sposa 3, 4, 8 con giro Aspetta, aspetta, fai rivedere il pancino, vai, zoom E io il braccio, grazie E lei il braccio, aspetta, il braccio lo vado a prendere con la camera 1 Vai, braccio, zoom Il braccio, aggiusta, dai 3, 4, 8, ho scritto male, ero ubriaco marcio 3, 4, 8 Perché non gliel'ha nemmeno finito di dare Dimmi te se glielo puoi dare a metà, due gnocche così No, o glielo dai o non glielo dai Brava E poi sceglielo dai, cerchi di formare la figura Taglielo per un po' almeno insomma Comunque, poi sui punti di vista sono cose che non... Vai, sputa Anch'io Perfetto, ho preso dei capelli la sua amica Sarà contentissimo il mio capo nel vedere... Flavia, Flavia, Flavia Vieni qua, vieni qua La raccoglie e gliela ridà Attenzione Perché c'è anche lei Oh yeah Quindi... Lei non canta però Lei non canta, lei fa il balletto Lei fa la carriera Comunque, detto tutto ciò Fateci sentire un po' di cosa siete capaci Vai ragazzi No, sono rossonata Anch'io Vai, vai Dai, fai Ehi Respiro in piano per non fare rumore Ti risvegli col sole Sei chiara con un'alba Eeeh Sei fresca come l'aria Ti rendi rossa se qualcuno ti guarda Sei fantastica quando sei assorta Nei tuoi problemi Nei tuoi pensieri Ti vesti sfogliatamente Non metti, non metti Ma niente che possa tirare Attenzione Un particolare Eeeh Solo per farti guardare Eeeh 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 Ti piano per non fare rumore Ti addormenti di sera Ti risvegli col sole Sei chiara come un'alba Eeeh Sei fresca come l'aria Ti rendi rossa se qualcuno ti guarda Sei fantastica quando sei assorta Dai tuoi problemi Dai tuoi problemi Dai tuoi pensieri Il marzupio Eeeh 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 Niente che possa tirare attenzione Un particolare Un particolare Solo per farti guardare Eeeh Eeeh Con una forza pulita Cammini per strada Mangiando una mela Con i libri di scuola Ti piace studiare Non te devi vergognare Te devi vergognare Eeeh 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 Guardi con quegli occhi grandi Forse un po' troppo sinceri sinceri Si vede quello che pensi Quello che sogni Eeeh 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 E' tutto il mondo fuori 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 Ma come sono state brave le ragazze Ci dimentiano anche di quanto il palmetto finale Seeeeeeeeeeeeee Guarda la danza Vai ragazzi, saltettino, saltettino Uuuuh e vai Scelta è stata fantastica Grazie, grazie, grazie Dimi più casino Dimi più, dimi più E' un po' c'è un po' più Ha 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 E' un po' più E' un po' più Prima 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 Volete salutare qualcuno? Ciao Jenny! Ciao! Eeeeee Tandra... Un abbraccio E' un saluto Tandra... Divo l'app di gruppo anche E? Ok